Ciao ragazzi, siamo al Cruisi qui a Como, siamo in diretta, sono Corrado e c'è qualcosa di bello Vado a vedere oggi, facciamo un giretto così, tanto per lucidare gli occhi, oggi ci divertiamo Bellissimo questi cerbi, vediamo un po', ce n'è per tutti i gusti qua ragazzi, oggi Gran bella giornata, sole, birra, belle ragazze Roby dovevi venire qua, questo è il tuo regno Poi ci facciamo un giro là sotto, c'è qualcos'altro di bello da vedere Sto giro dovevi venire Ce n'è, ce n'è Vediamo un po', possiamo vedere questi giocattolini Adesso andiamo giù nel parcheggio sotto Dove ci possiamo lucidare un po' la vista, anche qua sotto c'è da perdere gli occhi Aspetta eh Motomacchine E Roby mi scrivi ma io non c'ho gli occhiali, non vedo Vedono, non ziro Ecco dai, un'altra carrellata Vediamo un po', anche qua Ce n'è Ce n'è per tutti i gusti, il piazzale si sta riempendo, è pomeriggio mi sa che è ancora più Ce ne sarà Una per uno ce n'è Vediamo In attesa di Ok9 ci lucidiamo la vista un po' qua Così almeno Cominciamo a aprire le danze Vediamo un po' cos'è arrivato Il po' cos'è arrivato Un po' con il mio Molto più Queste feste ce ne vorrebbero un po' di spesso almeno ognuno usa la sua fantasia con tutti i suoi giocattolini quello che vorrebbe avere non vorrebbe avere io voglio questa io voglio quello però poi ci perdiamo andiamo qua bella giornata cruisi dai dai che pomeriggio si riempie anche l'altro pezzo di piazzale vediamo un po' cosa c'è qua un po' di gip per tutti i gusti riprendiamo pomeriggio vediamo cosa arriva ancora ciao raga buona giornata ciao ciao ciao